Volevo diventare poeta e in versi famosi mi sono tuffata per rubarne il senso e creare un canto mio con rispetto e devozione ho inghiottito il succo del vostro sapere poeti lascio a voi la meritata gloria io rinuncio alla poesia cercherò per strade sconosciute ai santi la gioia la tristezza e come una pazza vera controvento corro e tiro sassi per arrivare veloce al mare rinascere e poi sognare